Ah ma guarda, guarda, ci sono clienti, non si può guarda, qua in questa lavanderia l'igiene è garantita ogni lavaggio Ma io già l'igiene è laio che già mi lavai, ho i cullati belli pisanti, macchi che si fanno tutti, disinfettanti, antibatterico Ma io qua sopra... Ma scusa ma c'è anche il medico qua dentro? Che c'entra, presidio medico chirurgico... Che c'hanno la stanza col medico che c'entra... Che c'entra è il prodotto che gli mettono per lavare, ma sei proprio ignorante Signora ma che sono i cullati, io capirò così che si spruzzano, così... Sono profumi per i tessuti, sono deodoranti per i tessuti, sono quelli igienizzanti, che si mettiamo un giugotto da fuori Ma questi hanno un costo no? Certo, ovviamente Ma hanno un costo questo Per voi anche di più Ma che? Si arrabbichi di più Ma ci passi a me No, no, ricataneo, sogno siciliano Mi sembrava che eravate turisti No, si, turisti Signora Signora, turisti ci portano Ma la vanno B&B Ma fa tirare in baguri il detessivo, cara signora, guarda Si, no, ma direttamente penso che mi porto tutto questo No, te lo puoi portare tu Quando tutti i mobili li vende, signora No, li vende al litro Comunque, signora, già si salvava i miei robbi Va bene, signora, lei fa un servizio anche celere, no? Penso Si, in due giorni Quindi in due giorni abbiamo tutte le cose pronte Amo, due giorni ci voglio Signora, allora Faccio anche servizio di B&B, case vacanze Ah, quindi si possono rivolgere a lei per lavaggio solamente No, lavaggio e stiratura Infatti quelli sono delle, già, delle case vacanze in consegna Ah, ok, guarda Quindi se noi abbiamo una casa vacanza, signora, li può lavare l'inzola Fammi se non lo hanno magari a casa Oh, oh, c'è signora con i canulchi, brutti figuri Allora, signora, allora, questo Sì, allora Come quando vuole, piegato o a festa? No, no, signora, a festa, quale piegata Che poi si fanno i pieghi, ci torna un'altro voto Lei mi leva e faccia il mio uomo Ma perché si paga per lo spazio? Oh, vabbè, a tra poco, a tra poco Un necchè, siamo siciliani E ne capisci un'un Magari senza parlare Un necchè